Entra nel vivo la campagna elettorale in Sicilia. E' scaduto alle ore 12 di ieri il termine ultimo per la presentazione delle liste elettorali. Sono 62 comuni interessati dalla tornata elettorale. Gli elettori saranno chiamati alle urne il 4 e il 5 ottobre prossimi, mentre l'eventuale turnio di ballottaggio è fissato per il 18 e il 19 ottobre. A Barcellona Pozzo di Gotto sono 3 i candidati a sindaco, 15 le liste e ben 355 i candidati del Consiglio Comunale. Come era stato anticipato non c'è la ricandidatura del sindaco uscente Roberto Materia. Per conquistare la poltrona di primo cittadino sono scesi in campo Pinuccio Calabro, candidato della coalizione di centrodestra, appoggiato da 11 liste, Antonio Dario Omami, candidato del centrosinistra, che sarà sostenuto da tre liste, mentre a sostegno della candidatura a sindaco di Giuseppe Sottile c'è la lista Vox Italia. Tra i candidati in Consiglio Comunale tanti nuovi volti, tra questi Carmen Trovato nella lista a sostegno del candidato a sindaco Sottile. La mia posizione, ci dice, rispecchia esattamente la figura del cittadino medio, che stanco di vivere in un ambiente indecoroso, decide di prendere una delle due strade per poi percorrere quella che rispecchia aspettative ordinarie legate alla pulizia, collaborazione e quieto vivere, oppure lasciare tutto per andare alla ricerca di nuovi equilibri. Io, conclude la candidata al Consiglio Comunale, sono tutte quelle persone di Barcellona che vogliono ciò che vorrei io, con idee e buona volontà. Sono invece ben sette i candidati a sindaco del Comune di Milazzo e 19 le liste che concorreranno alle elezioni comunali. Pippo Midili, candidato sindaco del centrodestra, è sostenuto da nove liste, tre quelle a sostegno di Lorenzo Italiano, due per Damiano Maisano e Giovanni Utano e una ciascuno per Gioachino Abriano, Fortunato Marizio Munafo e Adele Roselli. Nelle 19 liste complessive ci sono ben 443 candidati al Consiglio Comunale. Milazzo si appresta a vivere una campagna elettorale molto frenetica, preceduta già da un grande fermento politico.